Pronto? Pronto, sì, stiamo... Sì, no. Lasciami... Maria, no. Se fosse stato per me... Sì, ma io sono il primo che non ho... Allora, mi lasci parlare o no? Hai capito? Che non posso ascoltarti, stai parlando solo tu! Mi hai proprio rotto i coglioni, hai capito? Perché non sono un automa, sono una persona, a un certo punto te lo devo proprio dire! Vaffanculo! V-A-F-F, in culo! Tu, il tuo negozio, la tua villa di merda, mi fai schifo! Pronto! Era occupato.